Benvenuti naviganti, state per attraversare il mare sotterraneo, luogo dove apprendere i segreti di Magic l'adunanza. Mettetevi comodi, il viaggio sta per cominciare. Eccoci qui, cari naviganti, addentrandoci nel piano di Zendikar Rising, con una delle leggendarie recentemente spoilerate, provando a valutarne l'utilizzo nel formato Centurion, sempre a caccia di generali efficienti per aggredire i tavoli da gioco. Questa volta sfrutteremo i test e gli approfondimenti di Nicola Improta, che già in passato ci aveva supportato nella realizzazione di alcuni primer e che ora ci ha messo a disposizione le sue impressioni su questo comandante che ha molto da offrire. Innanzitutto parliamo di una vecchia conoscenza del piano che questa volta offre una sua incarnazione che estende al bianco il suo color pie, offrendo una serie di abilità molto articolate che potranno fare la gioia di più di un player in questo formato 1v1. Questa volta vi parleremo di Omnath, Locus of Creation. Questa carta, spoilerata sin dalle prime battute del set, si propone con un pacchetto di abilità molto corpose, alcune di loro orientate alla meccanica Landfall, che ha trovato nuova linfa in questo piano di Zendikar Rising, ma andiamo con ordine, analizzando le sue caratteristiche. Con 4 mana, tutti specifici, uno rosso, uno verde, uno bianco e uno blu, abbiamo un elementale con forza 4 e costituzione 4, che presenta 2 abilità, di cui una molto corposa. La prima abilità recita: quando Omnath, Locus of Creation, entra nel campo di battaglia, pesca una carta. Mentre nella seconda c'è terraferma: ogni qualvolta una terra entra nel campo di battaglia sotto il tuo controllo, guadagni 4 punti vita se è la prima volta che si risolve questa abilità in questo turno. Se è la seconda volta, aggiungi un mana rosso, uno verde, uno bianco o uno blu. Se è la terza volta, Omnath infligge 4 danni a ogni avversario e ogni planeswalker che non controlli. Il pacchetto di abilità offerto è veramente succoso, a partire dal primo, che al suo ingresso ci permette di pescare una carta, un'abilità molto importante perché ci rende molto resilienti alle rimozioni degli avversari. E però nella seconda abilità che risiede tutto il potenziale di questo Omnath, Locus of Creation, sia perché si incastra alla perfezione con le molte abilità che permettono l'ingresso di più terre in un turno, sia perché ci offre ben 3 diverse opzioni, tra cui già la prima utile soprattutto in un formato a 25 punti vita. Insomma, un buon numero di opzioni che farà sicuramente gola utilizzare al meglio, andando ad ampliare il già nutrito parco dei generali, in grado di sfruttare al massimo tutto il potenziale dei permanenti tipo terra, ricchi di tech e di chiusure. Con quanto porta in dote il nostro Omnath, Locus of Creation, con la sua seconda abilità Landfall, è ovvio che punteremo al massimo a sfruttare i 3 effetti il più possibile, innescando l'ingresso di nuove terre in campo, avendo però un boost in più rispetto al passato. L'aggiunta del quarto colore nel suo color pie, rispetto alle precedenti incarnazioni di questo elementale, ci permette nuove sinergie, come quelle offerte nel Knight of the Reliquary, donandoci maggiori margini di manovra tra le molte tech, anche nel bianco, che sfruttano le sinergie con le terre. Abbiamo comunque dalla nostra tutte le magie a 2 mana, come Three Visits, Nature's Lore e Farseek, che sono vitali, non solo per castare anzitempo il nostro Omnath, ma per garantirci maggiore consistenza nell'attivazione della seconda abilità del nostro generale. L'effetto ramp, ottenibile con l'ingresso di una seconda terra in campo, ci apre la strada al cast di tutta una serie di spell a 5 mana, come Time Warp o Fracture Identity, che possono darci modo di piegare più di un matchup a nostro favore. Restano poi valide tutte le strade possibili per innescare combo grazie alle terre, come con il trittico Bring to Light, Scapeshift e Valakut, The Mountain Pinnacle, dandoci modo di chiudere i giochi in fretta senza nemmeno passare dalla combat phase. Insomma, niente di apparentemente diverso rispetto al passato sul fronte delle dinamiche offerte dalle meccaniche Landfall, se non fosse per qualche piccolo dettaglio, che nel Centurion possono fare veramente la differenza in un formato così veloce e interattivo. È chiaro che dovremo puntare a dare la massima consistenza all'abilità Landfall del nostro Omnath Locus of Creation, soprattutto per garantirci con assiduità l'attivazione delle prime 2 sezioni dell'abilità, che saranno molto utili nel corso della partita. Ci vengono sicuramente in aiuto le fetch, ma non possiamo basarci solo su queste terre. Dobbiamo avere accesso a tutta una serie di strumenti, che arrivano soprattutto dal verde, che sono fatte apposta per aumentare il numero di land drop, a partire dalle creature, come Sakura Tribe-Elder, Oracle of Muldaya, Primeval Titan e Uro Titans of Nature's Wrath. Già con loro avremo una certa garanzia di avere almeno 2 landfall trigger attivati, o anche 3 nel caso del titano, ma anche tra le magie e gli incantesimi abbiamo diverse chicche utili per il medesimo scopo: Rampant Grove, Explore, Into the North e Exploration. Insomma, ci comporteremo come un ramp deck tradizionale, anche se massimizzeremo l'efficacia di queste tech anche più avanti nella partita, quando avremo il nostro generale in campo e potremo acquisire un value difficilmente sostenibile dall'avversario. Un'altra meccanica utile ad attivare l'abilità del nostro Omnath risiede in tutto ciò che ci fa rigiocare dal cimitero le nostre terre, sia le fetch
sia quelle utility che si sacrificano per attivare qualche effetto utile, grazie a Ramon Up Excavator, Restore, Crucible of Words e Friend 6. Un pacchetto che dà solidità al nostro desiderio di innescare il landfall del generale con costanza, senza contare che fungono da eventuali parafulmini per rimozioni o vratte globali delle nostre preziose terre, spesso presenti nel meta Centurion. Non può poi mancare in una build incentrata sul nostro elementale Life from Elom, una carta perfetta per avere sempre terre in mano pronte a entrare in campo alla bisogna, oltre a un buon motore di recursione per riempire il cimitero di carte utili ai nostri scopi. Non possono poi mancare tutori per le nostre terre, soprattutto se puntiamo a chiudere con la nostra Valakut The Mountain Pinnacle, ma anche qui strumenti a disposizione ne abbiamo in abbondanza tra Sylvan's Crying, Wargate, Crop Rotation e Expedition Map. Queste carte possono in qualsiasi frangente metterci a disposizione la nostra terra speciale, ma abbiamo anche un altro problema da risolvere, il bisogno di un buon numero di montagne in campo, compito non facile per un mazzo a base quadricolor. Per fortuna Theros Beyond Dead ci offre una carta perfetta per risolvere questo problema, Dread of Island Grove, una maniera semplice ed elegante per avere tutte le terre di tipo montagna, necessarie per trasformare la nostra Valakut in una chiusura. Come vedete non è affatto difficile innescare più di una volta l'effetto landfall del nostro comandante, ma dobbiamo anche provare a sfruttare al meglio il suo secondo trigger, che ci dà accesso a 4 mana colorati, più quello che avremo in più dalla terra appena entrata. Una mana dal cielo, sia per castare più spell in un turno, sia per quella a costo 5, dove potremo scegliere tra gli extra turni offerti da Capture of Jizu e Temporal Manipulation e i vantaggi offerti da Escape to the Wilds. Un ottimo modo per rendere il nostro comandante una vera e propria forza della natura. Finora abbiamo esaminato come costruire un archetipo intorno a Omnath Locus of Creation attorno alla sua seconda abilità, quella Landfall, ma potremmo sfruttare il nostro generale in un altro modo, approfittando del suo ETB che ci regala, ad ogni suo ingresso, una nuova carta. Un aspetto intrigante che apre a valorizzare meccaniche ben diverse da quelle appena descritte, con il potenziale dei Blink Effect, finora inaccessibili nelle precedenti incarnazioni di questo elementale, tipicamente di appannaggio dei colori bianco e blu, con carte come Air Interlude, Cloud Shift, Ephemerate, Essence Flux e Ghostway. Un approccio completamente differente, dove diventerà sinergico puntare da un lato ai Ramp Effect, ma dall'altro al value offerto dal nostro generale, in Factory Card Advantage, in sinergia con tutta una serie di elementi presenti in diverse tipologie di permanenti. Uno di questi certamente è Parallax Wave, che offre un ottimo value se abbiamo a disposizione diversi permanenti bersagliabili, che offrono al loro ingresso sinergie e vantaggi, senza ulteriori downgrade, avendo anche a disposizione in alcuni casi strumenti adatti a cortocircuitare eventuali rimozioni. Anche tra le creature avremo a disposizione diversi tool utili per questo scopo, tra Ferrydan Guardian, Flicker Sweep, Restoration Angel e Yoron Sky Nomad, tutti in grado di rimbalzare uno o più bersagli, così da innescare più di un vantaggio. Questo tipo di approccio vi porterà a selezionare nei colori a disposizione tra una pletora di creature che offrono un vantaggio al loro ingresso, così da massimizzare anche in assenza del generale tutte le carte capaci di blinkare a disposizione, scegliendo tra Colin Oracle, Knight of Atum, Icefang Coat, Palace Jailer, Reflector Mage, Renegade Relier e Verser Sharpened Servant. Qui avrete l'imbarazzo della scelta tra le molteplici offerte messe a disposizione dal formato, senza contare che ogni nuovo set possono comparire, come nel caso di Barry, Intolerant Archmage, Eniambi, Estmid e Speaker, nuove opzioni in grado di variare il vostro gameplan. C'è persino modo di creare una combo dal nulla attraverso Saili Ray, che con la sua abilità -2 potrà copiare il nostro Ferrydan Guardian, con la copia prodotta in questo modo, che potrà blinkare il viandante, così da ripetere il processo all'infinito, per un'armata di gatti rapidi pronti ad asfaltare il nemico. Abbiamo inoltre una carta irrinunciabile visto l'approccio di questa versione dell'archetipo, che vorremmo sempre vedere nelle nostre mani, Eternal Witness, perfetta sia per riprendere creature chiave, morte prematuramente, sia per andare in sinergia con Ephemerate, riottenendola in mano praticamente senza alcuno sforzo. Un modo tutto nuovo di pensare un archetipo basato su questo Omnath Locus of Creation, del tutto fuori dagli schemi, rispetto alle consuete meccaniche prevedibili presenti nelle precedenti sue incarnazioni. Finora avete avuto modo di visionare le due anime di questo elementale, una classica basata sul value offerto dalle terre e dal loro ingresso in campo, uno orientato ai Blink Effect e alle sinergie con gli ETB Effect delle creature, ma in queste due visioni alcune carte saranno delle inclusioni quasi scontate. Una di queste è Titania, Protector of Argot, perché riesce a accontentare entrambi gli approcci. Ha infatti sia un'abilità che si attiva al suo ingresso, sia feature innescabili con gli effetti di sacrificio delle terre. Insomma, un must per tutte le occasioni, oltre a una potenziale chiusura.
Un'altra carta sempre gradita, ormai una staple nel bianco, è Sevin's Reclamation, che si offre di recuperare i nostri permanenti caduti durante le concitate fasi della battaglia, dove sarà molto spesso vincente quando a partita avanzata rimetteremo in campo carte di peso. Infine, anche solo per proteggere dai counter il nostro generale, Rhythm of the Wild è una tra le carte del potenziale più interessante, sia perché potenzia le creature più piccole, sia per l'abilità Haste, che può accelerare l'ingresso dei nostri bittanti, permettendoci di spingere l'acceleratore al match. Non ci manca nulla per rendere un mazzo basato su questo comandante aggressivo e versatile quanto basta, ma si sa, il meta Centurion non è affatto facile e uscire vittorioso tra la selva degli avversari sempre agguerriti non sarà uno scherzo. Passiamo ora ad analizzare i pro e contro di questo comandante, anche rispetto ai colori a disposizione e alle meccaniche possibili, così da valutare quanto possa essere efficiente un archetipo costruito su questa elementale. Un aspetto fondamentale offerto da questo generale risiede nella sua corposa abilità Landfall, che offre diversi plus, tutti sfruttabili dai molti strumenti messi a disposizione nel formato, nulla di nuovo a livello di meccanica, anche se con dei plus di indubbio valore. Abbiamo però a disposizione anche un ETB interessante nella zona di comando, il che ci porta a pensare a un utilizzo più midrange di questo comandante, più incentrato a ottenere value dai blink effect e da creature intelligenti, che massimizzano i loro effetti al loro ingresso in campo. Queste due anime, apparentemente distinte, possono essere personalizzate, integrate anche in parte tra loro, in base ai propri gusti o alle esigenze del meta locale, offrendo una flessibilità tale da permetterci di costruire una build adattabile a diversi contesti. Come sempre in queste analisi non ci soffermiamo solo sugli aspetti positivi di un comandante e anche in questo caso ci teniamo a sottolineare come anche in questo caso non è tutto rose e fiori, a partire dal costo di cast, che con 4 mana specifici differenti potrebbe risultare arduo da effettuare soprattutto inizio partita. Dovremo poi avere in campo e mantenere in vita il nostro generale più possibile per sfruttare al massimo i suoi benefici effetti, altrimenti non saremo altro che un mazzo ramp con scarse probabilità di vittoria. Infine siamo di fronte a una tipologia di archetipi di costruzione, dove servirà tempo e turni per impostare il nostro game plan, quindi potremo soffrire i mazzi rapidi, soprattutto sul fronte delle combo. Dopo questa carrellata è giunto il momento di dare un voto al nostro Omnath Locus of Creation, a sintesi di tutte le considerazioni effettuate, con il supporto del nostro consulente specializzato in Centurion rispetto a questo comandante. Soppesando tutto ci sentiamo di dargli un 9, un voto elevato che tiene in considerazione le molte opzioni offerte da questo comandante, propendendo per le build che sfrutteranno al meglio la sua abilità Landfall, che sulla carta ha un maggiore potenziale per ben figurare nel Centurion. Con quest'ultima considerazione abbiamo finito la nostra disamina. Ringraziamo ancora una volta Nicola Improta per il prezioso aiuto e a noi non ci resta che augurarvi buon divertimento, magari in compagnia di questo elementale. Direi che questo è tutto per questo video, grazie per averci seguito e non dimenticate di commentare, condividere e sottoscrivere il canale per ritrovarci sempre qui su Underground Sea. Underground Sea è sponsorizzato da Car Market, il più grande marketplace d'Europa per le carte di Magic.